Eccoci qui, siamo pronti per iniziare la lezione numero 4 del corso in linguaggio KSP, che è il linguaggio di Contat, e nelle precedenti lezioni abbiamo definito quali sono le caratteristiche generali di un processo di creazione di una libreria sonora all'interno di Contat, facendo vedere tutte le fasi dal campionamento fino alla mappatura degli stessi dentro il famoso campionatore virtuale della Native Instrument. Abbiamo cominciato a vedere anche lo script editor e come il nostro script che dobbiamo realizzare ci aiuta a personalizzare un'interfaccia utente che è chiamata Performance View, abbreviato con la sigla PV, e nella lezione precedente abbiamo anche creato uno strumento virtuale che ospita dei campioni di chitarra in modo tale da poterlo utilizzare da qui alle prossime lezioni. Ho anche inserito l'indirizzo email per potermi chiedere questi campioni, così se qualcuno ha la volontà di fare passo passo questo corso utilizzando praticamente lo stesso materiale, mi può scrivere e io sarò ben felice di mandargli i campioni stessi. Dunque, in questa lezione cominceremo a vedere come creare i primi oggetti da inserire nella performance view. Ci occuperemo di uno script molto molto semplice perché siamo ancora nella versione iniziale del corso, quindi oggi andremo a creare un'etichetta che è un oggetto molto utilizzato all'interno degli script. L'etichetta è un oggetto che fa parte dell'interfaccia utente e che può ospitare all'interno del testo. Quindi vedremo come creare questa etichetta, come poter inserire del testo, ma anche daremo un primo sguardo anche a una variabile che utilizzeremo proprio per memorizzare un testo che poi andremo a utilizzare ancora nello stesso oggetto etichetta che adesso creeremo. Quindi mettetevi comodi, cominciamo finalmente a scrivere istruzioni. Utilizzeremo sempre per il corso il Niels Liberg Script Editor, che abbiamo visto nella lezione numero 2, come poterlo scaricare, prenderlo, e ovviamente gli script che realizzeremo lì poi li copieremo dentro l'editor dello strumento virtuale che abbiamo creato l'altra volta. Benissimo, siamo pronti a cominciare questa nuova lezione. Speriamo che troverete molto interessanti gli argomenti di questa sera. Se poi avrete delle domande da porre, il mio indirizzo email è sempre nelle informazioni, quindi potete scrivermi. Eccoci qui con la schermata dello script editor del Niels Liberg da una parte e il nostro contact con lo strumento virtuale. Quindi abbiamo visto che una volta creato lo strumento comunque dobbiamo entrare nell'editing dello strumento, attivare lo script editor e quindi il nostro script editor deve essere chiaramente editabile, quindi si clicca su Edit, per cui compare questa schermata. Abbiamo visto l'altra volta che in questa schermata noi andremo a scrivere le istruzioni, ma è una schermata non eccezionale. Per poter fare questa operazione abbiamo bisogno di un editor esterno. C'è da dire anche, e poi prima o poi lo vedremo, che la stessa Native Instrument ha creato non tantissimo tempo fa un editor apposta per poter scrivere gli script più agevolmente. Ovviamente è un editor che è incluso nelle serie complete. Non lo utilizzeremo in questa prima fase in quanto non tutti potrebbero avere a disposizione questo controller, mentre
il Nils Lieber Script Editor è disponibile per tutti. Dunque abbiamo visto l'altra volta che il nostro script è diviso in blocchi di codice chiamati callback e pertanto abbiamo detto che la callback più la prima callback, quella che precede qualunque inserimento delle altre callback, è chiamata init e pertanto per utilizzarlo io devo andare a scrivere la parola on init, dopodiché premendo invio nello script compare direttamente end on dopo 2 linee di codice. Sostanzialmente tra la on init e la end on ci saranno il blocco di istruzioni che faranno parte appunto della callback init. Dunque, per poter visualizzare questo spazio qui che in questo momento è molto piccolo, praticamente è uno spazio di dimensione ridotta, ecco lo andiamo a cerchiare, eccolo qui. Questo spazio qui è chiamata performance view, questa è la performance view, è uno spazio che di default ha una altezza praticamente ridotta rispetto alle possibilità, mentre ha una larghezza che è fissa. Dunque, per poter vedere questa performance view abbiamo detto che dobbiamo scrivere l'istruzione make perf view. Quindi se io scrivo make perf view, ecco, questa è l'istruzione che ci permette poi di visualizzare esternamente la performance view quando usciamo dalla modalità di editing. Allora, per applicare questo script qua dentro, io seleziono tutto quanto, copio, poi mi sposto qua dentro, praticamente seleziono ancora tutto quanto, incollo, applico e momentaneamente sembrerebbe non essere successo nulla, ma se vado praticamente ad uscire dalla modalità di editing, ecco come vediamo questo è lo spazio, questo è lo spazio di performance view, vedete? Eccolo qui. Questo spazio performance view può essere nascosto, qui c'è il pulsantino performance view, oppure può essere visualizzato. Chiaramente facciamo un attimo una piccola parentesi su come è misurata questa performance view, ovvero quant'è la larghezza della performance view e soprattutto quant'è l'altezza di questa performance view, ovvero quanto può essere grande questo spazio. Ora, questo spazio è misurato in diverse unità di misura, per cui si possono misurare i pixel, si possono utilizzare tante cose. Di default Contat ne usa una ed è mostrata in questa immagine, cioè sostanzialmente questo spazio è diviso in una serie di colonne e una serie di righe. Io posso sostanzialmente prendere il mio spazio e dividerlo in 6 colonne e lo posso dividere in 16 righe. Pertanto, di default, se andiamo a prendere questo spazio e lo andiamo a sovrapporre qui, notiamo che tecnicamente io ho la divisione delle 6 colonne. Quindi tecnicamente questa, da qui a qui ho la colonna numero 1, poi da qui a qui la colonna numero 2, la colonna numero 3, la numero 4, la numero 5 e la numero 6. Quindi questa qui praticamente questa è la colonna 1, abbiamo detto questa è la colonna 2, la colonna 3, la 4, la 5 e la 6. Dopodiché io ho come potete vedere un'ulteriore divisione che è fatta di 3 elementi. Cioè io questo spazio è diviso sostanzialmente in 3 parti che sono 3 righe. Quindi tecnicamente ho le prime righe di divisione. Quindi questa è la riga 1, questa è la riga 2, questa è la riga 3. Sostanzialmente il mio spazio della performance view è diviso in una griglia che mi fa una specie di matrice, una specie di foglio Excel, pertanto le posizioni di questa griglia
derivano dal fatto che io ho praticamente un numero di riga che si incrocia con un numero di colonna e pertanto, per esempio, se io prendo questa posizione qui che sto sottolineando, questa qui corrisponde alla riga numero 2 e alla colonna numero 3. Vi dico questo perché è molto importante capire che poi degli oggetti che noi andiamo a posizionare nella performance view li possiamo muovere secondo questa griglia. Chiaramente questa non è l'unica unità di misura, vedremo poi più avanti nel corso come sfruttare anche i pixel, che sicuramente hanno una risoluzione, una capacità di movimento migliore rispetto a questa. E per il momento noi teniamo conto di questa situazione, pertanto il nostro primo obiettivo è capire come ampliare lo spazio di questa performance view, perché vedete che io potenzialmente posso avere fino a 16 linee, cioè questa qui è la riga numero 16, mentre io di default mi fermo qui, ho la prima, la seconda e la terza. Quindi per poter ampliare la larghezza o l'altezza, come preferite voi, della performance view, bisogna utilizzare una istruzione specifica. Vediamo che questa istruzione specifica va inserita sempre all'interno della callback init e praticamente questa istruzione ha la seguente sintassi. Utilizza una istruzione di tipo set, pertanto se io vado a scrivere set è un termine utilizzato nelle istruzioni per dire imposta, scegli un certo tipo di valore. Siccome noi stiamo praticamente lavorando sulla performance view, quindi su comunque un'area relativamente alla nostra interfaccia utente, io devo utilizzare la parola set UI dell'interfaccia utente e poi il termine height, praticamente l'altezza, e a questo punto se a me occorrerebbe uno spazio fatto complessivamente di 6 righe, quindi questo vuol dire che oltre quelle che noi abbiamo fatto ho bisogno per esempio di altre 3 righe, perché complessivamente lo spazio, questa sarebbe la linea 4, questa la linea 5, questa la linea 6, io gli devo dire quante righe in più voglio rispetto alle 3 già stabilite. Quindi in questo caso, se voglio ampliare l'altezza della performance view a un totale di 6 righe, io gli devo dire qui imposta questo valore ad ulteriori 3 righe. Le ulteriori 3 righe vanno indicate all'interno delle parentesi tonde. Pertanto se io metto set UI8 tra parentesi tondo 3, sto dicendo di aumentare l'altezza della performance view aggiungendo ulteriori 3 linee. Normalmente consideriamo una cosa, che quando si fa un'istruzione, questa istruzione se ha dei parametri da inserire, i parametri vanno sempre all'interno di parentesi tonde. Questa è una regola di sintassi di questo linguaggio. Vediamo se applicando questa istruzione effettivamente otteniamo quanto desiderato. Quindi adesso riselezioniamo tutto e copiamo, torniamo qui nella nostra script e sostanzialmente selezioniamo tutto, incolliamo, ecco, si può vedere che il nostro script è stato aggiornato. Nel momento in cui clicco apply, ecco, si può vedere che la performance view ha aumentato la sua dimensione e quindi se vado a vedere esternamente, ecco, non è più una performance view fatta di un'altezza pari a 3 righe, ma adesso ne abbiamo praticamente 6. Quindi vedete, possiamo anche impostare qui la nostra immagine per vedere che tutto sommato, ecco, se noi ci fermiamo da qui a qui, eccolo qui,
abbiamo la riga 1, 2, 3, 4, 5 e 6, esattamente come avevamo richiesto. Questa è un'istruzione che ovviamente possiamo utilizzare sempre per ampliare. Chiaramente questa istruzione occorre inserirla all'interno della callback init e pertanto normalmente viene inserita nelle parti più alte della performance view, perché chiaramente va ad ampliare lo spazio che ci occorre poi per inserire oggetti che possono occupare parecchio spazio. Bene, detto questo, veniamo all'obiettivo di questa lezione, ovvero creare un oggetto che può essere inserito all'interno della performance view, quindi mostrato nella performance view, e che l'utente può utilizzare per impostare dei parametri, leggere dei messaggi, cliccare dei pulsanti. Questi oggetti sono abbastanza numerosi e ci permettono di personalizzare la nostra editabilità dello strumento. Ora, il primo oggetto di cui ci occuperemo è un oggetto particolare, è un'etichetta di testo che normalmente viene utilizzata anche per per inserire dei messaggi che possono apparire nel momento in cui io suono una nota, muovo una manopola, eccetera, eccetera, oppure possono essere delle etichette da aggiungere, per esempio, su particolari funzioni che sono rappresentate da altri tipi di oggetti. Comunque sia, qualunque oggetto che io devo andare a inserire, prima di utilizzarlo, io lo devo dichiarare. La dichiarazione è un elemento tecnico del linguaggio di programmazione. Sostanzialmente nella dichiarazione c'è la creazione dell'oggetto stesso. Quindi è chiaro che se io vado a utilizzare un oggetto che non ho dichiarato, lo script o il software mi chiede che cos'è questa cosa qui. Quindi ogni linguaggio di programmazione permette di dichiarare gli oggetti, dichiarare le variabili, tutti gli elementi che siete voi a creare, tutti secondo un certo tipo di sintassi. Ora, nel caso del nostro script di Contact, quando io vado a dichiarare un oggetto, questo oggetto per essere dichiarato necessita di una parola speciale. Questa parola speciale è praticamente la declare praticamente. Declare che vuol dire dichiara. Dopodiché, una volta che io ho ho inserito la parola chiave, questa parola è seguita dall'oggetto che devo andare a inserire. Quindi in questo caso io dovrei inserire un'etichetta, quindi dove devo dichiarare una label, che è il termine inglese. Solo che questa etichetta, essendo un oggetto dell'interfaccia utente, ha un suffisso davanti e questo è UI -label. Ecco, quando io vado a dichiarare la mia etichetta, vado a costruirla, questa è la sintassi che devo utilizzare. Ma non è finito qui, perché chiaramente questo oggetto deve avere un nome. Ora, il nome di un oggetto che andate a dichiarare deve essere significativo dell'oggetto stesso che state utilizzando, ma può avere un nome costituito da caratteri, e l'importante è che ci sia almeno una lettera minuscola in questo carattere. Cioè non deve essere mai un nome con tutta la lettera maiuscola, perché Contact ha una modalità nell'indicare con le lettere, con i nomi tutti maiuscoli, degli oggetti particolari, delle variabili che sono
insite nel linguaggio interno di Contact. Quindi non viene utilizzato il mettere i nomi degli oggetti tutti maiuscoli. Quindi in questo caso io posso fare uno spazio e inserire il nome di questa etichetta, che io posso chiamare etichetta testo, per esempio. Va bene? Ora, non basta indicare il nome di questa etichetta, ma normalmente questo nome deve avere davanti, quindi subito a sinistra, un simbolo speciale. Questi simboli speciali spesso vanno a lavorare sul tipo di questo oggetto, eccetera. Per esempio, normalmente i tipi numerici usano il simbolo del dollaro, mentre a seconda dell'oggetto che si stanno utilizzando potrei utilizzare il simbolo del punto esclamativo, della percentuale, li vedremo man mano. Nel caso di un'etichetta, benché all'interno contiene testo, l'oggetto di per sé è caratterizzato da una serie di numeri, ovvero quanto è lunga questa etichetta e quanto è alta. Pertanto, essendo un oggetto caratterizzato da dei numeri, io devo inserire il simbolo del dollaro davanti al numero, davanti al nome dell'oggetto. Quindi attenzione, questi simboli sono obbligatori. Se mi scordo di inserire il simbolo opportuno, tecnicamente commetto un errore di sintassi. Dopodiché la dichiarazione finisce, l'istruzione finisce indicando tra le parentesi qual è la grandezza di questa etichetta. E questa grandezza è appunto misurata secondo quell'unità di misura che abbiamo visto poco fa. Ovvero io posso dire che questa etichetta, per esempio, ha una larghezza pari a 2 colonne e un'altezza pari a una riga, quindi devo mettere 2,1. Il primo numero che vado a leggere è relativa alle colonne, il secondo numero è relativa alla riga. Quindi questo significa che se io adesso vado a confrontare sempre la mia griglia qui con questo oggetto, con la performance view, sostanzialmente la mia etichetta è un qualcosa che ha grandezza pari a 2 colonne e altezza pari a una riga, quindi dovrebbe essere un oggetto che occuperà uno spazio tipo questo qui che abbiamo appena disegnato. Quindi inseriamo questa istruzione all'interno del nostro script e questa istruzione va inserita anche questa all'interno della callback init. Ricordiamoci sempre che tutti gli oggetti, tutte le loro dichiarazioni devono essere inserite all'interno della callback init. Pertanto qui andremo a capo e scriveremo declare. Ok, siccome è una parola speciale, viene colorata del colore azzurro, aggiungiamo UI label e poi andremo a inserire il nome, dollaro testo, e infine gli diremo che questo oggetto occupa lo spazio di 2 colonne e l'altezza di una riga. Eccolo qui. Quindi nel momento in cui io riseleziono tutto, copio e vado a incollare praticamente qua dentro, spostiamo questo nella parte in basso, quindi riselezioniamo, incolliamo e applichiamo, ecco che, come potete vedere, è apparsa una etichetta di testo. Questa etichetta di testo è grigia con il testo scritto in bianco, ma tutto questo si può cambiare ovviamente, e occupa normalmente la prima posizione disponibile in griglia. Ora, la prima posizione disponibile in griglia, poiché non è presente nessun tipo di oggetto, è quello che parte dalla prima riga, prima colonna, cioè questo oggetto va a occupare la posizione 1,1. Questa è la posizione iniziale e finisce, chiaramente lui occupa la 1,1 e anche occupa per esempio
sempre la riga 1, però anche la colonna 2. Quindi questo oggetto si estende su un totale di 2 colonne e come altezza ha una riga. Se vediamo il nome dell'oggetto, all'interno di questo oggetto noi leggiamo la scritta testo, che è esattamente il nome dell'etichetta che noi abbiamo creato, cioè è il nome dell'oggetto stesso. Ora, tenete conto che se io volessi spostare questa etichetta non nella posizione, cioè dalla posizione 1,1, per esempio, alla posizione 3,1, cioè quello che voglio dire è che io voglio shiftare questa etichetta spostandola qua, ecco, in questa posizione qui. Quindi questa posizione corrisponde alla riga 1 e alla colonna 3 invece che alla riga 1 e alla colonna 1, quindi lo sposto, quindi devo fare questo spostamento. Ebbene, questo spostamento può essere realizzato attraverso un'altra istruzione. Questa istruzione permette di prendere gli oggetti e spostarli all'interno della griglia che io praticamente ho definito per la performance view. Allora, questa istruzione qui si chiama praticamente move control. La sua sintassi è esattamente la seguente. Allora io devo scrivere la parola move control, ok, che vuol dire sposta un controllo. Quali sono i parametri? Ricordiamoci sempre che se ci sono parametri sono all'interno di parentesi tonde. I parametri sono sostanzialmente i seguenti. Innanzitutto lui mi chiede, ok, ma qual è l'oggetto che tu vuoi muovere? E quindi noi come primo parametro dobbiamo dire il nome dell'oggetto, quindi io sto dicendo $testo. Questo è il primo parametro. Dopodiché lui mi chiede, benissimo, su quale colonna vuoi spostare l'oggetto? E io gli dico, guarda, dalla colonna 1 alla colonna 3. Benissimo. Dopodiché lui mi dice, e su quale riga vuoi posizionare l'oggetto? Ora, se tu vuoi lasciare l'oggetto sempre sulla riga 1, basterà ripetere 1. Ecco, questa istruzione qua mi permette di muovere questo oggetto da questa posizione di griglia a quest'altra posizione di griglia. Quindi andiamo a inserirlo praticamente dopo aver dichiarato l'oggetto stesso. Attenzione, è molto importante. Quando voi fate, scrivete in un qualunque linguaggio di programmazione e definite un oggetto e poi delle istruzioni sull'oggetto, è molto importante che le istruzioni sull'oggetto vengano dopo che l'abbiate definito. Ricordatevi sempre che è sempre una lettura che parte dall'alto verso il basso, per cui il linguaggio di programmazione, se questo move control lo mettete prima di aver dichiarato l'oggetto, darà un errore, perché dice, guarda, io non so minimamente di che stai parlando. Quindi è chiaro che questa istruzione deve venire dopo che l'oggetto è stato dichiarato. Pertanto, se noi andiamo, diamo l'ok, possiamo utilizzare il move control, eccolo qui, quindi spazio, parentesi tonda, chiusa parentesi tonda, e in mezzo ci scriviamo $testo. Fate molta attenzione con i nomi degli oggetti, devono essere privi di errori, se no altrimenti lui non lo riconosce, quindi virgola 3, virgola 1. Ok, avendo inserito questo oggetto, questa istruzione, andiamo a vedere che cosa succede all'interno del nostro script. Quindi scusate, abbasso un attimo l'immagine, qui andiamo a incollare, ecco inserita move control, se io faccio apply, ecco si è vista che la nostra etichetta si è spostata, non sta più nella posizione nella prima colonna, non inizia più a partire dalla prima colonna, ma inizia a partire dalla terza colonna, esattamente dove gli abbiamo detto di muoversi. Quindi move control, nome dell'oggetto,
numero di colonna e numero di riga, e lui di default, nel momento in cui applichiamo questa istruzione, sposta l'oggetto secondo la posizione che gli abbiamo detto. Torno sempre a ripetere che si potranno utilizzare anche i pixel, in tal caso bisognerà dire di quanti pixel praticamente vogliamo spostare l'oggetto. Ne riparleremo quando sarà il momento opportuno. Bene, così per curiosità vediamo che succede qualora io invertissi queste istruzioni, come vi dicevo. Cioè facciamo conto che io prendo move control, questo qui, e la inserisco prima di aver dichiarato l'oggetto. Eccolo qui. Questo l'ho inserito così, andiamo a vedere che cosa succede qua dentro. Nel momento in cui applico, ecco che c'è un errore. Qui mi dà la linea rossa e mi dice qua sotto, guarda, dollaro testo, che tu stai leggendo qua sopra, non è stato dichiarabile. Pertanto io non so che cos'è. Anche se poi la dichiarazione sta sotto, lui la legge prima e quindi questo oggetto non lo conosce. Lo conosce solo nel momento che è dichiarato. Quindi dobbiamo fare molta attenzione su questo, quindi dobbiamo riprendere chiaramente l'istruzione e la dobbiamo rispostare dove nella posizione corretta. Ecco che se adesso noi andiamo a ricorreggere il tutto applicandolo, ecco che effettivamente adesso mi dice script update e non c'è nessun errore. Ripeto, fate molta attenzione a questo e soprattutto nel momento in cui compaiono queste linee rosse nella finestra dell'editor dello strumento, le linee rosse ci stanno dicendo che c'è qualche errore di sintassi, di scrittura, eccetera, eccetera, e per cui bisogna fare una verifica controllando quello che si è appena scritto. Benissimo, allora ricapitoliamo. Con l'istruzione make perf view siamo andati a dire che vogliamo vedere la nostra performance view. Con l'istruzione set UI8, con il numero 3 tra parentesi tonde, gli stiamo dicendo che la nostra performance view deve essere aumentata in altezza di 3 righe. Dopodiché con l'istruzione declare UI label dollaro testo, tra parentesi tonda 2,1, abbiamo creato un oggetto label, quindi etichetta, chiamato dollaro testo, le cui dimensioni sono pari a 2 colonne e una riga. E con l'istruzione move control abbiamo preso questa etichetta e l'abbiamo spostata di 2 colonne verso destra. E quindi ora lei inizia dalla colonna numero 3 e occupa sempre, è sempre sulla prima riga. Ora, torniamo alla nostra etichetta. Questa etichetta l'abbiamo chiamata dollaro testo. Per poter ospitare fisicamente del testo dobbiamo scriverlo. Come si fa a inserire del testo sulla nostra etichetta? Noi possiamo utilizzare, ad esempio, un'altra istruzione che va a inserire del testo. Per esempio, questa istruzione ha la seguente sintassi. Allora, è sempre la parola set, perché abbiamo capito che quando noi dobbiamo inserire qualcosa, dobbiamo mettere un valore, spesso c'è il termine set, imposta, no? Set, linea sottolineato, set text, perché vuol dire scrivi del testo, imposta del testo, dopodiché lui, sempre all'interno della parentesi tonda, quindi aperta e chiusa la parentesi tonda, mi dice, ok, qual è l'oggetto in cui noi dobbiamo inserire questo testo? Allora io gli dico, guarda, questo è il dollaro testo, ovvero la nostra etichetta. Dopodiché, virgola, e lui mi dice, benissimo, qual è il testo che deve contenere questa etichetta. Allora, il testo va sempre indicato all'interno di doppi apici. Quindi, se io qui voglio scrivere hai suonato una nota, per esempio, oppure ciao, oppure quello che volete, lo devo indicare qua dentro. Allora,
Adesso per comodità io inserirò il seguente messaggio: hai suonato la nota, due punti, scusate che allargo questa etichetta di testo, eccola qui, hai suonato la nota, due punti, chiuse virgolette. Allora questa è la classica istruzione che mi permette di inserire del testo dentro questa etichetta. Quindi, tornando al nostro script, dopo che io ho dichiarato l'oggetto testo, gli ho detto di spostarlo, eccetera, posso inserire la seguente istruzione. Quindi devo scrivere set trattino basso text, dopodiché aperta parentesi tonda, e chiuso parentesi tonda. Ricordate sempre di farlo questa cosa, aperta e chiusura, così non vi sbagliate. Allora, dollaro testo, virgola, doppi apici, e all'interno ci scriviamo hai suonato la nota, due punti, e quindi qui si aspetteremo che poi ci sarà un qualcosa che mi dirà qual è sta nota che abbiamo suonato. Ecco, questa è l'istruzione. Pertanto, se io adesso sempre copio, vado qui dentro e vado a incollare, nel momento in cui applico, ecco che qui è cambiato. È cambiato e sostanzialmente è apparso il testo hai suonato la nota. Vediamo se riesco a farvelo vedere un pochettino più grande. Eccolo qui, ecco. Questo è il contenuto dell'etichetta. Nell'etichetta c'è scritto hai suonato la nota, due punti. Questo perché lo vediamo, vedete, questo è il nostro script, cioè il set text, dollaro testo, hai suonato la nota, eccolo qui. E quindi questo è apparso qua dentro. Ora, attenzione, abbiamo detto che nelle regole bisogna stare attenti a come posizionare le istruzioni nella lista di uno script, perché abbiamo visto che se io per esempio spostavo move control, questa istruzione qui, sopra praticamente la dichiarazione dell'oggetto, mi dava un errore. Ora io fatto quindi salva questa regola, ma io posso per esempio move control e il set text, ecco, queste due se io le scambiassi non succederebbe assolutamente niente, perché le due sono indipendenti. Cioè io posso, una volta dichiarato l'oggetto, prima spostarlo e poi inserire il testo, o fare il viceversa, prima inserire il testo e poi spostarlo. Ecco, questo scambio praticamente di queste due istruzioni non produce alcun effetto nefasto. Pertanto questo vuol dire che io volendo potrei invertire queste due istruzioni. Guardate, se io ad esempio seleziono questa istruzione qui e la sposto sotto, ecco, quindi vedete, in questo caso dico, dichiaro l'oggetto, gli dico qual è il testo di questo oggetto e poi lo sposto, questa cosa qui, quindi ho invertito le due istruzioni, se la applico, vedete che non succede niente. Cioè, sostanzialmente non cambia niente, perché non c'è nessun tipo di vincolo tra queste due istruzioni. Sono assolutamente indipendenti, mentre la dichiarazione porta un vincolo importante. Deve essere la prima istruzione relativamente all'oggetto che si sta creando. Ora, questo oggetto, ovviamente con la sua, chiaramente il suo contenuto, la sua posizione, può anche utilizzare un altro modo per inserire il testo lì dentro. Cioè io in questo momento ho detto set text, dollaro testo, hai suonato la nota, due punti uguali, e poi abbiamo mosso l'oggetto. Però io potrei utilizzare anche una variabile di testo. Che cosa? Allora, negli script io non solo vado a dichiarare e a creare degli oggetti, ma potrei creare delle variabili. La variabile è un qualcosa che può contenere un numero,
un testo e che ovviamente questo numero, questo testo può variare. Quindi per questo si chiama variabile. E le variabili sono importantissime nella realizzazione degli script. Vedremo presto l'utilizzo di alcune variabili importanti. Le variabili sono di tipo di testo oppure sono di tipo numerico. Allora, se io volessi utilizzare una variabile testo che contiene appunto un testo che posso utilizzare per mostrare nell'oggetto label, devo dichiarare questa variabile. Allora, in questo caso, io potrei non utilizzare più questa istruzione setText, ma potrei sostanzialmente, non in questo modo almeno, cioè $testo hai suonato la nota a 2 punti uguali, ma potrei utilizzare una variabile. Ora, questa variabile io la posso dichiarare o dopo aver dichiarato l'oggetto testo, oppure prima. Per una comodità, meglio prima, visto che poi lo utilizzeremo all'interno delle istruzioni dell'oggetto testo. Pertanto, dopo aver inserito l'istruzione che mi aumenta la larghezza della performance view, premo invio e vado a scrivere la dichiarazione di una variabile di testo. Allora, come si fa la dichiarazione di una variabile di testo? Si usa sempre la nostra parola chiave declare, dopodiché bisogna indicare il nome della variabile. Ricordiamoci sempre che il nome della variabile deve avere almeno un elemento minuscolo. Quindi però io potrei dire testo 1, vedi? Posso utilizzare un nome che è fatto di caratteri e anche di numeri. Attenzione, ricordiamoci che come l'oggetto testo, l'oggetto label testo, ha bisogno di un simbolo davanti il nome che me ne riconosce il tipo, anche questa variabile testo, gli dobbiamo dire se sia una variabile numerica o una variabile invece che contiene del testo. Quindi, qualora la variabile deve contenere praticamente un testo, io devo utilizzare il simbolo della chiocciolina, della @ quella utilizzata per le mail, sostanzialmente. Quindi quando io dico declare chiocciola testo 1, io gli sto dicendo che sto utilizzando una variabile testuale. Dopodiché questa variabile, una volta che è dichiarata, è vuota, cioè esiste, non ha nulla. Allora poi posso associare a questa variabile un primo testo. Questa variabile, praticamente per associarla a un valore, quindi a un testo, devo utilizzare appunto un simbolo di assegnazione, cioè io assegno un testo a una variabile. Per fare l'assegnazione io devo ripetere il nome della variabile, dopodiché il simbolo di assegnazione è costituito dall'unione di due simboli, che sono i due punti e il simbolo dell'uguale. Due punti uguale è un simbolo molto importante nel linguaggio informatico che vuol dire assegna. Quindi chiocciola testo due punti uguale, e a questo punto posso scrivere questo testo, che potrebbe essere ancora hai suonato la nota, due punti e chiusi apici. Ecco qui. Queste sono le due istruzioni che mi permettono di dichiarare una variabile testo e di assegnare ad essa un testo, una stringa testuale. Quindi torniamo di qua e andiamo a inserire questi elementi. Quindi declare chiocciola testo 1 a capo, chiocciola testo 1, due punti uguale, ok, doppi apici, e all'interno dei doppi apici scriviamo hai suonato la nota. Benissimo, ottimo. A questo punto
io posso nell'istruzione set text, che mi va a inserire lo stesso testo nell'etichetta, io gli posso dire che il testo che io vado a inserire nell'etichetta in realtà è il contenuto di questa variabile. Pertanto qui io sostituisco questo hai suonato la nota con il nome della variabile, quindi virgola, chiocciola, testo 1. Ok? Sostanzialmente dicendo set text $testo, chiocciola testo 1, gli sto dicendo guarda che la mia etichetta $testo contiene all'interno il testo che è stato assegnato alla variabile testuale testo 1. Vediamo se funziona. E qui vedremo una cosa interessante. Applico, eccolo qua. Sembra che all'apparenza non è successo niente, perché in effetti non è successo nulla di diverso da quello che avevamo fatto prima, ovvero l'etichetta continua a contenere all'interno il testo hai suonato la nota, ma questo testo in realtà proviene dall'assegnazione alla variabile testo e questa variabile testo è utilizzata dall'etichetta per mostrare il suo contenuto. Benissimo, quindi ricapitoliamo. Noi abbiamo con questa lezione creato uno script, mostrato la performance view, ampliato l'altezza della performance view secondo un numero di righe da noi scelto. Ricordiamoci che il numero di righe massimo della performance view è 16, quindi al massimo posso indicare 13 qui, perché 3 sono già date di default. Dopodiché abbiamo dichiarato una variabile testo e gli abbiamo assegnato il testo hai suonato la nota. L'assegnazione di un testo a una variabile testuale avviene grazie al simbolo di assegnazione che è dato dall'unione dei due punti col simbolo dell'uguale. Dopodiché abbiamo creato un oggetto etichetta, oggetto label, che abbiamo chiamato $testo, che abbiamo dato la dimensione di 2 colonne e una riga, e abbiamo inserito all'interno di questo oggetto il testo contenuto nella variabile testuale che abbiamo definito prima. Abbiamo concluso lo script spostando questo oggetto praticamente di 2 colonne a destra, portandolo sostanzialmente al centro delle colonne praticamente della nostra performance view. Di default qualunque oggetto occupa la posizione prima disponibile sulla base di tutti gli oggetti che sono inseriti all'interno. Di default il primo oggetto occupa sempre la posizione della prima colonna e della prima riga, perché è quella, è la prima disponibile. E quindi, ripeto, grazie ai move control noi possiamo prendere questi oggetti e possiamo spostarli. Bene, questo script noi lo proseguiremo nella prossima lezione, dove ci occuperemo di vedere come, agendo sul nostro strumento campionato chitarra, andiamo a, per esempio, aggiungere qualcosa all'interno di questa etichetta. Noi abbiamo detto hai suonato la nota, sarebbe opportuno che suonando un tasto della tastiera virtuale, qui dentro nell'etichetta compaia la nota che io ho suonato. Questo ce ne occuperemo nella prossima lezione, dove appunto vedremo, una volta creato un oggetto, come interagire con essa. Ringrazio per l'attenzione che avete prestato alla lezione e ringrazio soprattutto i Patreon che stanno sostenendo questo progetto di didattica gratuita, e se volete partecipare anche voi al progetto ve ne sarei grato, perché mi permetterebbe
di continuare a produrre corsi gratuitamente, che magari persone che non possono permettersi una formazione a pagamento, magari potrebbero avere interesse a seguire. Grazie ancora e ci vediamo alla prossima lezione.